Vado subito a gamba tesa. Sì, con una sorta di provocazione, anche perché sì, se non la buttiamo un po' in caciara dopo queste partite qua di Coppa Italia, che a me sembra che stiano assumendo un valore sempre minore proprio nel percepito, nel coinvolgimento e tutto il resto. Però non mi avrete mai nel meglio uscire perché stavo lì a fare una live su TikTok all'intervallo. Mi piace ogni tanto coinvolgervi, no? E intanto, no, ma usciamo, dobbiamo concentrare. Ste robe le sento dire anche per la Champions. No, dobbiamo. Ma che state a dire? Ma cosa? Ma quando? Bisogna effettuare le giuste rotazioni, questo c'è da fare. Oggi l'Inter si presenta con 11 giocatori e di quegli 11 nessuno titolare, nessuno dei titolarissimi. Anche la coppia d'attacco Turan-Bonni sono due riserve oggi. Oggi la coppia d'attacco titolare è nettamente Pio, eh, Lautaro, ovvio. E poi a cascata tutti gli altri, non ce n'era uno titolare. Quindi va bene così e provarla a vincere in questa maniera. E la mia provocazione, ci ho girato un po' attorno. Kamate, io ho visto fare a Kamate effettuare e riuscire in dribbling effettuati e riusciti di Kamate in mezza partita sono maggiori dei dribbling effettuati e riusciti a Luis Enrique da quando è all'Inter. Anzi, ho detto una provocazione. No, questa non è una provocazione, sono fatti. Non è estremizzare, è la realtà. È la realtà. Qualcuno no, mi dice anche: no, ma Luis Enrique alla fine no, fa il suo compito, non perde mai palla. E ci credo che non perde mai palla. L'appoggia sempre dietro. Gli dai palla, oh, dietro, dietro. E ci mancherebbe altro che perdesse anche palla. Cioè, questo è. Poi, attenzione, non sto qui a dirvi che Kamate adesso è un fenomeno, deve giocare, mamma mia, ragazzi. No, magari no, ma lo metti altre 5 partite, fa disastri. Può essere. Però almeno ci provo. Cioè, ho visto tentare dribbling. Gliel'ho visto provare. Non mi sembra neanche poco, anche perché poi sono stato qui a criticare, per esempio, il fatto che non facciamo giocare giocatori o li tiriamo fuori solo nel momento in cui siamo obbligati, per esempio Vergare al Napoli. Non sto paragonando il livello dei giocatori, il potenziale e tutto il resto, no, ma per dirvi che i giocatori, secondo me, ci sarebbero anche, che proprio non ci proviamo alle volte, no? Lo stesso Massolini, l'Inter ha preso sto Massolino, oh è fortissimo Neschio, fidati, ho capito, ma a 23 anni, fra poco ne ha 24, a 24 anni tu devi mandarlo, devi rifarlo rimanere lì perché sai, cioè Pio a 20 anni gioca nell'Inter, punto, questo è, e dobbiamo farli giocare. Io la penso così. Vabbè, signori miei, sono partito un po', come dicevo prima, subito col piede sull'acceleratore. Prima, come se volete, lasciate il pollicione per questa serata di Coppa Italia. Lasciate il pollicione se avete visto la partita. Voglio vedere quanti di voi hanno visto la partita. Veramente, voglio vedere. Voglio vedere quanti sono rimasti lì interessati. Iscrivetevi se volete seguire i prossimi canali. Sì, i prossimi contenuti. E domani altre partite di Coppa Italia. Interessante vedere Juventus-Atalanta, secondo me a livello, no? Dove ci sarà più battaglia. Non è che non ce ne sia stata stasera, attenzione. In descrizione, come dicevo prima, trovate tutti i profili dove facciamo live, cose. Mi trovate un po' ovunque, quindi sotto, andateci, grazie. Sì, perché poi la partita, devo dire, il primo tempo anche un po' da biocco. Credo che sì, arriverà sicuramente il breve short. Mi ero anche un po' appisolato sulla traversa di Carlos Augusto perché stava succedendo pochino. Il Torino non aveva neanche approcciato male, qualche volta si era affacciato, però c'era stato poco. E l'Inter era in controllo perché poi al netto di, appunto, bisogna dirlo, e arrivo al nocciolo, dei due attaccanti, tu vedi Bonni sembra non avere quel fuoco, eppure ti fa gol. Lo stesso Thuram, diciamo, e oggi è stato incalzato da Pio, non sembra essere più il titolare, mi sembra più una riserva. E in effetti lo vedi, però fa la giocata per Diouf nel secondo tempo. E questa è
la grande che abbiamo più volte rimarcato, la grande differenza tra la passata annata e quest'anno, che comunque nel bene e nel male, anche in un rendimento che non è sempre massimo, abbiamo giocatori che, dalla panchina o comunque non oggi titolarissimi che comunque fanno la differenza, perché uno segna, l'altro fa assist e quindi c'è dentro, no, la realizzazione di alcuni gol. Ribadisco, sono rimasto colpito positivamente da Kamata, che sicuramente è grezzo, è da sgrezzare, tutto quello che vi pare, la fase difensiva, non è che poi Luis Enrique nella fase difensiva l'abbiamo visto nel finale come si è fatto fare tranquillamente, eh, però ci ha provato nel primo tempo andando sul piede debole, saltando l'avversario, piede debole, mette una bellissima palla per Bonini, nel secondo tempo tunnela all'avversario e quindi altro dribbling riuscito. Ribadisco, queste robe non le ho mai visto fare a Luis Enrique, questo è un fatto. Per cui, no, lo stesso Chievo, no, ci ha adattato a un certo punto Carlos Augusto, altre volte Andy Diouf, poi ha ripreso Luis Enrique. Una tandem, proviamolo. Cioè, questo è questo che dico. Poi non è che deve giocare tutte le partite, no, assolutamente no. Malino l'Inter nella gestione, secondo me, perché sul 2-0 poi è uscito fuori il Torino. Forse non se lo neanche aspettavano, non lo so. Però il Torino è stato molto più pericoloso veramente una volta che la partita era quasi andata in discesa. E infatti ha trovato meritatamente il 2-1. Lì si poteva e si doveva fare meglio. Non so se anche il portiere, i telecronisti già trevisani diceva no, ma il portiere non poteva uscire, la deviazione. Però nel momento in cui esci un pochettino e non la prendi, è errore. C'è poco da dire. E poi ci è andata bene perché è stato fischiato un fuorigioco che c'era, ma veramente risicato. E quindi c'è stata anche una sorta di poter riaprire la partita da parte del Toro. E fatemi vedere del Toro, mi dispiace vedere Zapata in queste condizioni. Cioè, Zapata purtroppo non è mai più tornato il giocatore di una volta. Ha anche una certa, e non è vecchissimo, ma non è neanche giovane. Peccato vederlo veramente in condizioni che sono lontane, ma lontane da quel giocatore incredibile che era. E dispiace, ecco, tutto qua. Niente, voglio chiuderla con le dichiarazioni di Marotta che dice di squadra mercato questo di gennaio è un mercato di riparazione, noi non avevamo nulla da riparare. Può essere anche vero, l'anno scorso qualcosa di riparare c'era e non l'hanno fatto perché era ovvio che qualche problematica lì davanti ci fosse. Comunque è stato un intero mese dove tu hai provato a prendere un quinto a destra, hai provato in tutti i modi, si è parlato di Perisic, di Diaby, di Joao Cancelo, di Norton Caffi, altri nomi che in questo momento non me ne vengono, ma ce ne so ce ne so altri, e non hai preso niente. Non lo so, ecco, vabbè, non lo so. Rispondo così. Anche perché non capiamo Dumfries Dumfries quando torna. Questo è il punto. Quando torna Dumfries? Torna, che ne so, salta tutto febbraio? Vabbè, tutto febbraio. Ma marzo torna? No, voglio capire questo, perché se non... Boh, settimana non torna. Vabbè. Signori, fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate la chat, se volete iscrivetevi al canale, un grande abbraccio da Neschi.